Ti ferirò soltanto! Sei davvero premuroso! Uh! Sono un fulmine! Mi avete visto? Ero troppo veloce! Ragazzi! Allora, signor campione svedese! Ne hai abbastanza? Sta giù, allora, se non vuoi che continui! Sì, mi arredo! Chi del vincitore? Sono io veloce o in faccia hanno ancora molto da imparare? Che ne dite, eh? Chi del vincitore è qui! Bravo, bravo! Sì! Ti offro da bere! A corte! Che effetto ti fa a corte? Ti fa tornare in mente i vecchi tempi? Il cuore ti batte più forte Senti la pressione che sale! Mi sei piaciuto, kid! Fa il duello, kid! Fa il duello? Che lo svedese è così lento che nel cappello gli uccelli ci fanno il nido! Oraggio, kid! Facciamoci questa bevuta! Cavallo pezzato non può essere ucciso da pallottola! Vedete? Ho preso quattro pallottole in mio braccio! Tre in gamba sinistra! Una in gamba destra! E due pallottole nelle spalle! Altra ha bucato mio labbro! Altra pallottola ha bucato piede sinistro! E altra ancora è entrata in testa! Oggi! Qui! E non me la sono levata ancora! Forza, dalle camere! Guardatevi, come vi fare virgine! Vieni la patta! Qualcuno preglievi di vicino? No, proglievi! Quattro vieni! Quattro vieni! Grazie a tutti.